Wow, bello madonezio d'anice Vero? Virage d'anice Virage d'anice Virage d'anice Wow, non saremo gli unici Accipicchia, quanti hanno avuto la nostra idea Ce l'hanno rubata Ma come mai? Sebastiani Che può andare al costone Ce l'ho presente Non siamo mai andati di là So you can Jane Comunici So Year So you can me If I have jamioni But I have to Mulisis Lecrate We come We're Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.